La primera canción está escrita cuando nuestro comandante en jefe leyó la carta de despedida del Che. Chi ha parlato? Chi cazzo ha parlato? Chi è quell'urido stronzo comunista che Pompinaro che ha firmato la sua condanna a morte? Ah, non è nessuno, eh? Sarà stata la fatina buona del cazzo! Tornate in branda! Quanto sei alto, soldato? Signore, 1,73, signore! 1,73 m, prima non facevano file di merda così alte! Cerchi anche di fregarmi qualche centimetro, eh? Signor no, signore! Ah, è chiaro, io dico che la parte migliore dello schizzo da cui sei nato è colata tra le chiappe di tua madre ed ha macchiato il materasso! T'hanno fatto con lo scarto! La legge nostra è schiavitù d'amore, il nostro motto è... Che cazzo state facendo nel mio cesso? I tuoi genitori hanno anche figli normali? Signor sì, signore! Mi saranno pentiti di averti fatto! Tu sei talmente brutto che sembri un capolavoro d'arte moderna! Come ti chiami? Signore, Lennon Lawrence, signore! Lawrence come? D'Arabia? Signor no, signore! Il tuo è un nome da nobili! Tu sei di sangue reale? Signor no, signore! Stronzo comunista che Pompinaro che ha firmato la sua condanna a morte! Che cazzo state facendo? Tornate in branda! Cari figlioli, tornando a casa troverete i bambini, date una carezza ai vostri bambini e dite questa è la carezza del Papa. Troverete qualche lacrima da asciugare, dite una parola buona. Il Papa è con noi, specialmente nelle ore della tristezza e dell'amarezza. Sento le vostre voci, la mia è una voce sola, ma riassume la voce del mondo intero. Qui tutto il mondo è rappresentato. Si direbbe che persino la luna è affrettata stasera, osservatela in alto, a guardare a questo spettacolo. Però chi t'ha preservato Immacolata. Desde el hondo crisol de la patria se levanta el clamor popular. La primera canción está escrita cuando nuestro comandante en jefe leyó la carta de despedida del Che. E chi se ne frega! La carta del Che. E ci si pulisca il culo!